Sei sicura che ci troveremo nuovi mariti? Assolutamente. Queste situazioni di volontariato sono piene di senso. E come vediamo sempre la vita? Beh, questo non è una bellezza. Però è un bravo papà. Comunque la bronzatura da seta è nuova. Dove vai? Dove vai? Eh? Oh! Dove vai, Jonas? Cosa fai qua? Ecco! Cosa fai qui, Jonas? Alzati, dai, su! Papà sta Su! cucinando. Alzati! Su! Dai, buona lagna. Sulla di ano? Dati sto facendo il video così da far vedere yung mga magulang. Ano? Saluta, dai che le facciamo vedere la tua zia. Dai, su! Via. Su! Guarda. Basta! Basta! Jonas? Ehi, bimbo! Puh! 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 Vieni qua! Dai, vieni qua! Vieni! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Bravissimo!